Hamas ha accettato il piano di Donald Trump. Ora, lo ha accettato solamente in parte. Ha detto che sono pronti al rilascio degli ostaggi, ma che non potranno farlo entro le 72 ore perché per ora non ci sono le condizioni di sicurezza e hanno già avviato dei negoziati a Il Cairo con inviati israeliani, inviati di Hamas e inviati americani e dei paesi arabi per cercare di trovare un accordo sui punti che ad Hamas non convincono. Per esempio la demilitarizzazione immediata, per esempio avere rassicurazioni su chi andrà a governare la Palestina, perché loro sono disposti comunque a lasciare la leadership della striscia e rassicurazioni sul fatto che l'IDF si ritiri, mentre Israele vuole essere sicuro che Hamas non bombardi nulla nella striscia quando l'IDF si ritirerà per garantire che gli ostaggi vengano liberati in maniera sicura. Intanto Israele formalmente dice di aver ridotto gli attacchi, anzi di aver smesso di attaccare Gaza, ma in realtà stanno continuando ad attaccare Gaza. Sì, vero, un po' meno delle altre volte per fortuna, ma stanno comunque continuando ad attaccarla e hanno fatto anche dei morti in un campo profughi del sud. E quelli, i palestinesi che vanno del sud di Gaza City, perché Israele ha conquistato una striscia di terra di Gaza City che praticamente adesso divide in due la striscia di Gaza, a sud stanno tutti i palestinesi nelle zone umanitarie e Israele li bombarda, nel nord chiunque va viene ammazzato perché non possono andare al nord in quanto è una zona di guerra. Intanto rilasciati un po' di italiani da Israele, sono stati mandati a Istanbul dove verranno messi in ambasciata o comunque in hotel vicino all'ambasciata italiana e poi verranno rimpatriati quando ci saranno dei voli per l'Italia. Intanto in Ucraina la Russia bombarda la stazione ferroviaria di Shotska nella regione di Sumy. Per fortuna non ci sono morti, ci sono una trentina di feriti. Insomma, chiaramente è arrivato l'attacco da parte di Zelensky, da parte della von der Leyen, che ha detto che praticamente sono terroristi i russi perché bombardano volontariamente i civili, il che è vero, perché questo bombardamento è stato fatto ad un treno passeggeri, quindi neanche un treno merci, è un treno passeggeri, per cui questo è un attacco della Russia, diciamo, assolutamente non autorizzato da nessuno, molto grave perché colpisce i civili e non strutture militari di Kiev, quindi è un attacco terroristico e che saranno pronti a fare nuove sanzioni devastanti e le solite cose. Vedremo prossimi aggiornamenti in serata.